Poesia Aldo Maspero Lecenza del pittore Titolo Lecenza del pittore Ancestrali richiami si sostanziano nell'animo del pittore Qual è la fonte di questa spinta, di questo ardere? La durezza della vita, dell'acqua levigata Flusso costante in regime di cascata Il pittore della passione è la semenza Egli ammuttina la ginnastica dell'obbedienza La tela come il sangue per lo squalo Correaceo come della noce il mallo Aldo Maspero Saluti Questo è un quadro che vi faccio vedere con scene di caccia Saluti